Preto risposte. Non ti permetterò di fermarmi. Ti darò qualcosa da temere. Con te mi riesce naturale. Osi minacciare la mia famiglia? Era la tua ultima possibilità. Vai correndo un grosso rischio. Il mio potere è ancora senza rivali. Chi altri osa ingannarmi? Non tollero la tua superbia. Credi di poter combattere con me? Ho combattuto con gli dèi. La Terra ha una nuova protettrice. E tu non sembri affatto amichevole. Come puoi seminare tanto dolore? Noi combattiamo per la verità e la giustizia. Sono Flash, l'uomo più veloce del mondo. Cerchi proprio lo scontro, vero? Sono tornato per sistemare le cose. Non è mai troppo tanto. I guardiani vogliono processarti. Si è messo agli atti. L'hai voluto tu. Qual è il tuo potere? Lanterna verde ha le sue armi. Cosa ti porta nel mio regno? Qui non hai il mio benvenuto. Meriti una punizione per Metropolis. Devo fare giustizia. Chi sei tu? Sono il Professor Zoom. E presto? Scusa, mi sono perso a Professor Zoom. Questo non faceva parte del piano. Andrà tutto bene, Iobard. Certo, perché ti ucciderò. Frecciacaverna non è un nome stupido. Già, non fa una piega. Contro i fenomeni da baraccone seguo una regola. Puntare dritto al pagliaccio. Ha, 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 ha. Avevi detto che saremmo uscite, Harley. Volevo alzare il gomito, non le mani. Eh, mi servirebbe una pausa. Passi troppo tempo con Bruce. Le... sirene di che? Non funzionerà mai. Ehi, Harley non è un tuo capriccio. Allora sarà un piacere rubartela. Come va l'ossessione per i clown? Ora capisco perché ti ha mollato. Dovrei offrirti un bacio. È solo che vi dai i brividi. Ehi, bellezza! Dove vai così di fretta? A tempestore di botte chi so io. Joker era un pazzo violento. Già, mi mancherà un sacco. Sei finita sulla terra sbagliata, sorella. Due Joker come in un mazzo di carte. Ma uno basta e avanza. Giusto, cambiamo le carte in tavola. Ma hai un aspetto familiare. Sono te, ma più sexy. Non per molto. Non capisco perché Batman si fidi di te. La tua mente merita di essere studiata. Non vale nulla per la mia collezione. Sei inferiore sotto ogni aspetto. Sei patetico anche per gli standard terrestri. In ginocchio stolto. Darkseid esige la tua fedeltà. Lorerai la morte per porre fine all'agonia. Lorerai la morte per porre fine all'agonia. Lorerai la morte per porre fine all'agonia.